E' Pino! Ultimo secondi di gioco Guardi e mi attagio per 2 a 1 Adesso credo che ci sta credendo in questi minuti Parti Novillo, palla al piede C'è la palla per Arena Arena tiro e ribassuto Che si è divorato Che si è divorato Arena che si è divorato Il gol del pareggio Parti ancora Arena Arena Cerca ancora Novello, tiro e ancora Mirone Calcio d'angolo ancora Ancora calcio d'angolo Ci va ancora Novillo Sul calcio d'angolo che Chiama la distanza La devi passare La devi passare Stiamo soffrendo Mirone è un po' arrabbiato Mirone che si arrabbia un po' con i suoi Caccavale ruba la palla dei piedi Dei Carina No, di Fusco E fa un laterale per Fa un laterale per Per l'ADM Con la trea per l'ADM Caccavale chiama la distanza Si aspetta il fischio dell'arbitro Di Savino che cerca di inserirsi Poi palla per Buono Lancia subito per Novillo Novillo stupa la palla Stupa la palla Va sull'otto di destra La mette dentro E ancora Mirone Ancora Mirone Non dei protagonisti Insieme a Buono Si chiama la distanza Il Garden Si aspetta il fischio dell'arbitro Ancora Arena Palla per Novillo La mette dentro E c'è Fallo per l'ADM Anche se Il calcio l'ha preso anche Novillo Novillo eh Mirco un po' di ghiaccio Mirco Un po' di ghiaccio Mirco Fallo Subito da Di Savino No De Fusco De Fusco ha subito il fallo Caccavale sul pallone Nota di un bel tiro eh Un bel tiro potente Parte caccavale Di destro tiro Mamma mia Mamma mia Che sicuro Che sicuro Manche buono mancia lungo Palla per Arena Mette palla a terra C'è di Savino contro di Savino Però non lo fa Non si fa saltare facilmente Caccavale Palla al piede Cerca il 1-2 con De Fusco Buona intenzione dei due Però palla che si viste fuori Ma non la gioca Non sopra la cosa in merito Ancora fa lo laterale Poi se devo fare La devi tenere La devi tenere Si fa salire La pensavo no Batti Batti Ancora la bella Stavo facendo a cambio eh Ancora la bella Palla al piede Gira per Arena Arena Palla al piede Serve Pellino Pellino Ci prova di destro Palla però fuori Arena chiamava l'1-2 Arcate Ancora calcio d'angolo Arena a battere il calciolo Però c'è bar vicino anche Novello 1-2-3-2 Mette la palla dentro Senza Verino lancia Fuori anche Doneddu Prova a lanciare la palla fuori Poi caccavalle Seppia De Fusco De Fusco ritorna il pallone Seguito da Silvio Stoppa la palla Salta Silvio Anche se Silvio è sempre alle calcagne Ancora De Fusco Si vuole Prendere il fallo Però si continua ancora De Fusco Scivola Silvio E poi Pellino è bravo La bella Bravo ora di Sabino L'intervento Su la bella Ancora Arena Prova il sinistro Sanseverino però Ribatte I noti finali molto accisi Paco scrivi un commento su questa partita Visto che sentiamo molto silenzioso Durante questa partita Il nostro che è di camera Paco d'amore Che sta attaccando Manca la bocca Non parla Paco giusto Stendicimi un poco nella telecronica No Stiamo tutti bravi Stiamo tutti bravi La DM vince per 2 a 1 Non mi permettere mai La DM vince per 2 a 1 Il guardia so che sta staccando Comunque non meriterebbe del tutto la sconfitta Finatura Sta giocando Attenzione Pellino Ancora Mirone Che Sanseverino serve De Fusco Contropiede ora De Fusco Palla fuori 2 contro 1 Mamma mia Quante azioni sprecate Dobbiamo iniziare a scegliere il migliore Tra un po' Tra un po' si riesce a scegliere il migliore Ah tu chi pensi sia il migliore di questa partita Secondo me Sanseverino Sanseverino tu dici Tu dici Sanseverino No Sei d'accordo Potrebbe Dammi un altro nome e poi decidiamo Dammi un altro nome e poi decidiamo Eh non lo so Allora Tra Sanseverino Anche Di Savino che sta giocando non male Anche se si spinge un po' troppi in avanti C'è Doneddu anche oggi Eh anche Doneddu Anche Doneddu Anche Caccavai non deve Di Savino Ultimo cambio penso nelle file del guard Tu dici Sanseverino Si Per il momento Dammi un nome solo e poi decidiamo dopo Dell'ADM Chi proprio Non è che sta giocando qualcuno in particolare Bellissimo La stessa cosa Attenzione eh La bella è che per poco non faceva Autorader De la guardia è che nessuno sta giocando Ma buono Forse uno dei due portiti potrebbe anche essere Buono Buono Stavamo Stavamo Buono Stavamo Buono Stavamo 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 Tiro Dio Doneddu Palla Alta C'è anche Ciro Del Marasca vicino a noi Che onore Che per l'estivo ci darà i campi del martedì Vedi guarda eccolo Grande Ciro Del Marasca Ha detto sì Ha detto sì È stato ripreso Vediamo come parla il Taviano Almeno cerca di parlarlo Uuuuh Ci ballo Eh tu va a pigli ballo Ciro fa un po' di error E' ancora il schinone Bianco Aranciù Buona partita Chiudere la partita Ti mangia un gol L'incredibile E il portiere continua a dare queste frecciate Con le mani Andiamo Quasi per finire Per fortuna Mi piacerebbe Per fortuna Manca un solo minuto Prova direttamente Dal calcio d'angolo E la tira Il fallo laterale Madonna Grande occa di ore Eeeh Milani Con calma E' il passo Finita Partita Finita per 2 a 1 Vittorio dell'ADM Che si aggiudica La finale di Coppa Andiamo a chiamare ora Il migliore in campo Che abbiamo deciso Aspetta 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 E' il giro in campo